Io non sono omosessuale. Beh, sì, una volta alcuni cosacchi mi fecero dei fischi dietro. Io ho quel tipo di corpo che eccita, beh, ambo i sessi, ma ci sono uomini eterosessuali e uomini bisessuali e uomini che non pensano affatto al sesso e allora fanno l'avvocato. Se hai due cromosomi X, sei una femmina. Se ne hai uno Y, sei un maschio. Facile, no? Poi nasci e la cosa si complica. Me l'ha detto il dottore, siamo tutti froci. Le principali religioni monoteiste di questa complicazione se ne sono accorte subito. L'omosessualità è un abominio contro natura e la vita va difesa, a costo di condannare a morte. Dio è gay. Non può esserlo, ha fatto tutto l'universo perfetto, gli oceani, i cieli, i bellissimi fiori, gli alberi ovunque. Esatto, è un arredatore. Oggi, in un periodo di morale aperta, molti considerano queste posizioni anacronistiche, ma non tutti. Un gruppo di paesi condannano a morte, incarcerano, negano i diritti e proibiscono i matrimoni. Un altro gruppo legalizza le unioni civili o addirittura ammette il matrimonio tra gay. Riconosciamo oggi in Spagna il diritto delle persone a contrarre matrimonio con altre del suo stesso sesso. Poi c'è il terzo gruppo, quello dei paesi che tollerano. E l'Italia ne fa parte. Sono ragazzi qualunque, come noi, lo zio. E così, mentre nei media impazza la moda gay, i nostri politici fanno finta di nulla. O peggio. Meglio essere appassionati delle belle ragazze che gay. E chi si azzarda a parlarne seriamente rischia grosso. Eppure il tema è vasto e molto serio. Esiste discriminazione? Qui non abbiamo niente per la gente come voi. Niente! Ora stai a sentire, brutta manza. Appiccati il fuoco alla cordicella del Tampax e fatti esplodere la caverna. Perché è l'unica botta che avrai mai nella vita, tesoro caro. C'è un problema di diritti? Esiste una cultura gay? Siamo tutti uguali? Sono un uomo! Ma nessuno è perfetto. Fare outing è utile o è solo marketing? E poi tu, proprio tu, sei sicuro di essere etero? Gay io? No. Io sono frocio. Ah, ecco. Ma non è la stessa cosa? Sì, ma io sono l'antica.